Buongiorno da Sicilia 24, i titoli del telegiornale. Armi clandestine, droga e munizioni nel quartiere Brancaccio a Palermo. I carabinieri arrestano 2 palermitani e sventano un agguato contro il gruppo di Falsomiele. Termovalorizzatori in Sicilia, ha pubblicato il bando di gara per la progettazione di fattibilità a Catania e Palermo. Il presidente della regione: andiamo avanti con decisione. Palermo, ospedale civico nella bufera per presunti casi di mala sanità. 2 diverse inchieste amministrative saranno aperte sulle denunce del dottor Caronia. PD siciliano verso il congresso regionale. Dopo il ritiro della candidatura di Cracolici, il deputato Fabio Venezia pronto a sfidare il segretario uscente Barbagallo. Riapre la Scala dei Turchi, il celebre promontorio di Marna Bianca di Realmonte. Dopo la chiusura urgente di metà aprile arriva il nuovo provvedimento che prevede l'accesso pedonale ma con ingressi contingentati. Calcio in Serie B stasera al Barbera contro il Frosinone. Il Palermo prova a mettersi alle spalle il periodo no, pesanti però le assenze in difesa. Catania-Pescara nel primo turno della fase nazionale play-off, la gara di andata domenica prossima al Massimino alle 20. Bentrovati, apriamo il nostro telegiornale con 2 brutte notizie. Un 49enne è stato ucciso nel pomeriggio di ieri nel Siracusano. Secondo una prima ricostruzione, l'uomo, un pastore, è stato freddato con alcuni colpi di pistola mentre si trovava sulla strada provinciale Lentini-Scordia, nel territorio di Lentini. I killer avrebbero atteso la vittima lungo la provinciale nei pressi di un ponte chiuso al traffico ed avrebbero esploso diversi colpi di arma a distanza ravvicinata. Sull'agguato indagano, coordinati dalla Procura di Siracusa, gli agenti del commissariato di polizia di Lentini e della squadra mobile di Siracusa. Il cadavere è stato portato all'ospedale Cannizzaro di Catania. E a Castelmola il corpo senza vita di un cittadino statunitense di 56 anni è stato ritrovato all'alba di oggi, proprio sulla via di accesso al borgo che sovrasta Taormina nel Messinese. 2 le ipotesi al vaglio dei carabinieri: un incidente con l'uomo che sarebbe precipitato dalla zona sovrastante o un gesto estremo. Armi clandestine, 100 dosi di cocaina, munizioni. A Palermo, nel quartiere Brancaccio, i carabinieri arrestano 2 palermitani e sventano un agguato. Il gruppo di Brancaccio stava preparando una vendetta dopo una lite contro un gruppo, il gruppo di Falsomiele. Eva Spampinato. Sono i cani dei carabinieri a fiutare il bottino nascosto sotto la botola di un casolare nel quartiere Brancaccio a Palermo, lo vedete. Dentro la busta di plastica, pistole e munizioni. Palermo ancora una volta si risveglia con un clima di tensione crescente. Una città dove le armi si trovano ormai con la stessa semplicità con cui si trova la droga, facili da reperire, a basso costo e pronte a innescare l'ennesima tragedia. A spegnere la miccia di un raid imminente ci hanno pensato i carabinieri che con un blitz a Brancaccio hanno fermato 2 giovani, 25 e 26 anni, in possesso di un vero arsenale: fucili a pompa, pistole con matricole a brase, mazze ferrate, munizioni e oltre 100 dosi tra cocaina e hashish. Per entrambi si sono aperte le porte del carcere Pagliarelli. Tutto sarebbe nato da una rissa ai primi di maggio in vicolo Chiazzese. 2 gruppi di ragazzi, uno di Falsomiele e l'altro di Brancaccio, a confronto a suon di pugni e calci. I secondi, usciti sconfitti, avrebbero organizzato la vendetta, un piano che rischiava di trasformarsi in un agguato di sangue. Un'operazione che si intreccia con una spirale di violenza che soffoca i quartieri popolari del capoluogo, come dimostrano anche i recenti fatti di cronaca di Monreale, dove i ragazzi palermitani erano arrivati armati fino ai denti. In una Palermo sempre più armata, la criminalità non ha volto a solo troppi fucili pronti a sparare. E veniamo adesso proprio alla strage di Monreale. Sono agghiaccianti le parole di Samuel Acquisto durante la strage: prendi la pistola e sparagli di sopra. Questo l'invito all'amico Salvatore Calvaruso. Sentiamo il servizio di Marco Gullà. Piglia o ferro, sparaci in capo. Sono queste alcune delle frasi che, secondo 2 diversi testimoni, Samuel Acquisto avrebbe urlato la notte della strage di Monreale per incitare l'amico Salvatore Calvaruso a far fuoco. Prendi la pistola, sparagli addosso. Parole
gridate mentre la piazza era affollata in attesa della festa del Santissimo Crocifisso. Acquisto ha ribadito di non essere stato presente durante la sparatoria, ma ad inchiodarlo, oltre alle testimonianze, ci sono le immagini delle telecamere di videosorveglianza e i tabulati telefonici. Un altro dettaglio inquietante è che alcuni membri del branco arrivato dallo Zen avrebbero mostrato i muscoli in segno di vittoria, con i ragazzi a terra, ricoperti di sangue. Intanto nel quartiere continua a regnare il silenzio e soprattutto ostilità nei confronti di forze dell'ordine e stampa. Qualche giorno fa minacciato di morte questo giornalista di Rai 2. Sgommato e a tutta velocità ci ha puntati davanti anche alla presenza dei carabinieri, passandoci a fianco e evitandoci solamente all'ultimo. Io mi sono ovviamente scansato, l'uomo ha abbassato il finestrino e ha riferito delle parole chiaramente intimidatorie che sul momento non ho capito. Le ha comprese però il mio operatore, che mi ha riferito, avesse detto in dialetto: se non ti levi ti ammazzo. Minacce arrivate anche alla famiglia di Salvatore Calvaruso. Madre, padre e sorella del killer dello Zen hanno lasciato il quartiere. A Messina la polizia ha arrestato un 19enne accusato di rapina. Secondo una ricostruzione degli investigatori, nello scorso mese di settembre, in via Ghibellina, durante la notte, un giovane è stato avvicinato proprio dal 19enne, che nell'occasione lo ha minacciato con un taglierino, intimandogli la consegna dei soldi e del cellulare. Al rifiuto della vittima, il rapinatore lo ha colpito con l'arma alla gamba sinistra, ferendolo e costringendolo a consegnargli denaro e telefono. I sistemi di videosorveglianza della zona hanno consentito di individuare il presunto responsabile. Voltiamo decisamente pagina. È stato pubblicato il bando di gara per la progettazione di fattibilità dei termovalorizzatori che sorgeranno a Catania e Palermo. Sentiamo. È stata pubblicata la gara per la progettazione di fattibilità tecnico-economica dei 2 termovalorizzatori da realizzare a Palermo e Catania, secondo quanto previsto dalla convenzione che la Regione ha stipulato lo scorso gennaio con Invitalia per la gestione di tutta la procedura di gara per la realizzazione degli impianti a Bellolampo e nell'area industriale di Catania, siti già individuati dal piano regionale dei rifiuti. Ad annunciarlo è stato il presidente della Regione Renato Schifani, che è commissario straordinario per il completamento della rete impiantistica integrata per la gestione dei rifiuti. L'avviso è pubblicato sulla piattaforma digitale InGate e sulla Gazzetta Ufficiale dell'Unione Europea e prevede l'affidamento di servizi di ingegneria e architettura relativi alla progettazione di fattibilità tecnica e economica, il coordinamento della sicurezza in fase di progettazione, la redazione della relazione geologica e del piano economico finanziario di massima. L'importo dell'appalto per la progettazione ammonta a quasi 22 milioni di euro. Le risorse complessivamente destinate alla realizzazione dei 2 impianti provengono dall'accordo per la coesione stipulato a maggio 2024 tra il presidente Schifani e il presidente del Consiglio dei Ministri Meloni e ammontano a 800 milioni di euro. Per il presidente Schifani è un altro passo avanti verso l'addio alle discariche ed evitare la costosa spedizione di rifiuti all'estero. Andiamo avanti con decisione. Le sue parole: il termine per la presentazione delle richieste di chiarimento è fissato al 2 giugno, quello di ricezione delle offerte alle 15 del 9 giugno, mentre l'apertura delle offerte avverrà alle 15:30 dello stesso giorno. 2 diverse inchieste amministrative, una della Regione, una dell'Ordine dei Medici, saranno aperte sulle denunce del dottore Francesco Caronia, che ha raccontato pubblicamente la grave gestione di un intero reparto dell'ospedale civico di Palermo. Caronia è già stato ricevuto dall'assessore Faraoni. Sentiamo Manlio Viola. Approda alla Regione il nuovo caso di malasanità denunciato da un medico dell'ospedale civico che ha raccontato pubblicamente di interventi non necessari, cartelle cliniche alterate, liste d'attesa bypassate e tanto altro, fino ad arrivare alla morte di una paziente a causa di una operazione che secondo il sanitario non si sarebbe dovuta eseguire affatto. Le vicende denunciate sono talmente gravi che il presidente della Regione Renato Schifani intende andare a fondo su quanto accaduto. Ieri il dottor Francesco Caronia, che dopo una prima denuncia anonima ha deciso di metterci la faccia, è stato ricevuto dall'assessore regionale alla salute Daniela Faraoni, che conferma come già si sia all'opera per una indagine interna, ma invita a non criminalizzare un intero ospedale. Il fenomeno che può essere accaduto in una circostanza seppur gravissimo e la cui gravità va accertata, e sicuramente è il nostro impegno a doverla accettare nel più breve tempo possibile, siamo già all'opera.
non deve essere comunque, non deve scalfire comunque quella che è la valutazione di una struttura ospedaliera vocata alle più alte complessità che possono rappresentarsi per tutta la regione e alla quale si rivolgono tutti i cittadini di questa nostra regione che hanno purtroppo situazioni complesse da risolvere. Il dottor Caronia sarà convocato anche in audizione presso l'Ordine dei Medici, che aprirà una sua indagine interna, mentre ancora nulla si sa dell'eventuale fascicolo d'inchiesta aperto in procura. Soddisfazione per la firma dell'accordo di sviluppo tra Ministero ed ST Microelectronics, istituzioni impegnate per il successo del progetto, dice il ministro Urso. Plauso anche dei sindacati, che però dicono non si può abbassare la guardia. Orazio Longo. Bene la firma, ma ora bisogna guardare ai dettagli. Dopo la sigla dell'accordo di sviluppo tra il Ministero delle Imprese del Made in Italy e l'ST Microelectronics, accordo che prevede un programma di investimenti per 5 miliardi di euro nel periodo 2023-2037, con agevolazioni pubbliche superiori ai 2 miliardi e un cofinanziamento di 300 milioni dalla regione siciliana, i sindacati non abbassano la guardia. È necessario verificare il protocollo che è stato siglato, soprattutto perché i tempi, si parla di termini, lavori e finanziamenti fino al 2037, vorremmo capire fino a quella data cosa accade. Pertanto è necessario capire nel frattempo cosa accade su Catania. Sappiamo che ci saranno già delle aree dismesse e quindi dobbiamo necessariamente noi blindare quello che è il perimetro occupazionale, perché non si può pensare solamente all'uso tecnologico come sviluppo industriale per questa quota, ma dobbiamo pensare, è importante, che il materiale umano che ne fa parte. Conclusa anche la cassa integrazione per la FIM CISL, sarà fondamentale ora il ruolo delle istituzioni. Da questo punto di vista il ministro Urso sottolinea l'impegno del Dicastero e parla di tappa fondamentale per la sovranità tecnologica e industriale. Sarà costruito un ulteriore impianto produttivo, permettendo la copertura dell'intera filiera, con la realizzazione a Catania del primo sito integrato europeo, con oltre il 42% delle forniture di origine italiana, oltre la metà nel sud Italia, con 135 aziende in Sicilia. Si stima un valore aggiunto di 900 milioni di euro e oltre 8.500 unità di lavoro nell'isola. A Catania previste circa 3.000 assunzioni dirette, di cui oltre 1.200 altamente qualificate. Soddisfazione anche dal sindaco Trantino, che assicura sostegno con atti concreti al piano di sviluppo. Di passo rilevante parla anche la presidente di Confindustria Catania, Cristina Busi Ferruzzi. Un investimento, dice, che non si limita ai numeri, ma che apre nuove opportunità con un ambizioso piano di formazione per le competenze locali. E si profila un congresso regionale di scontro nel Partito Democratico Siciliano. Nel fine settimana inizieranno le assemblee e tutto dovrebbe concludersi a metà mese. Dopo il ritiro della candidatura da parte di Antonello Cracolicci, il deputato Fabio Venezia è pronto a sfidare il segretario uscente Anthony Barbagallo. Il servizio di Maglio Viola. È Fabio Venezia, deputato regionale ed esponente della corrente Bonaccini del PD, il probabile sfidante di Anthony Barbagallo per la guida del Partito Democratico in Sicilia. Dopo il ritiro della disponibilità da parte di Antonello Cracolicci, presidente della Commissione regionale antimafia, e dopo l'accordo raggiunto fra l'uscente Barbagallo e la corrente Cooperlo, che porta Valentina Chinnici quale candidato vice segretario proprio di Barbagallo, l'ipotesi Venezia sembra l'unica praticabile per una sfida a due. Nel fine settimana iniziano le assemblee programmatiche e a metà mese ci sarà il voto, ma il vero tema è l'accessibilità delle regole che secondo gli oppositori di Barbagallo non sono del tutto chiare e certe. Il clima nel PD è estremamente teso e secondo Cracolicci c'è una scollatura fra la segreteria del partito a livello regionale e il gruppo parlamentare, critica che ha mosso proprio nel ritirare la sua disponibilità. In quella occasione l'attacco è partito anche alla volta della segreteria nazionale di Ellis Klein, rea di un imbarazzato silenzio sulle cose siciliane, nonostante il commissariamento del percorso per il congresso. Scontri e silenzi invece sono solo costruzioni di chi vuole andare sui giornali, secondo il segretario uscente e candidato a succedere a se stesso, Anthony Barbagallo. Adesso ci fermiamo, c'è una pausa e poi torneremo mostrandovi una novità, cioè che la Scala dei Turchi riapre al pubblico. A tra poco. Seconda parte di Sicilia 24 riapre, ma con regole precise, la Scala dei Turchi, il celebre promontorio di Marna Bianca di Realmonte, dopo la chiusura urgente di metà aprile, decisa per motivi di sicurezza pubblica, arriva dunque un nuovo provvedimento firmato dal commissario straordinario Carmelo Burgio. La nuova ordinanza prevede l'accesso pedonale, ma con ingressi contingentati, un ticket a pagamento e la gestione affidata al libero consorzio comunale di Agrigento attraverso una convenzione, una decisione maturata dopo
dopo settimane di confronti tecnici e la rivalutazione del rischio da parte dell'autorità di bacino sollecitata da richieste formali. Adesso andiamo a Catania. Ieri è stato inaugurato il Parco Famà, oltre 315 posti auto, 12 stalli per i bus. L'area sarà gestita da AMTS. Tonino De Mana. Una moderna area verde con 150 alberi e 5.000 cespugli, un parcheggio scambiatore, giochi e attrezzature per il fitness, una zona di sgambamento per cani. Si è fatto attendere, ma ora è in realtà il parco intitolato al penalista Serafino Famà, vittima della mafia. Ad inaugurarlo, con tanto di tricolore nella sbarra d'ingresso, l'assessore Sergio Parisi. Non è un semplice parcheggio, è un'area importante, tra l'altro dedicata all'avvocato Famà, un'opera importante realizzata grazie anche al lavoro della direzione dei lavori pubblici con in testa l'ingegnere Finocchiaro, un'area che certamente darà la possibilità ai nostri cittadini di lasciare qui l'auto, prendere a pochi passi la metropolitana o comunque il servizio del bus. Il parcheggio, gratuito fino al 31 maggio, dispone di 315 stalli auto e 12 per bus e sarà gestito, così come tutta l'area, da AMTS. Per noi dal punto di vista strategico, operativo e quindi della mobilità è importante, sia sotto il profilo della TPL, quindi con le varie linee che saranno nuovamente allocate all'interno del parcheggio, nonché col parcheggio delle strisce blu. Parco meraviglioso, è un coro unanime quello dei presenti. Ora però bisognerà passare allo step successivo, forse quello più difficile, ovvero conservarlo in tutto il suo splendore. È bella veramente, speriamo che duri. È veramente meravigliosa e così via, però a 2 passi da qua abbiamo il largo Bordiera abbandonato da anni. Sono stati installati anche un impianto di illuminazione ad energia solare, un sistema automatizzato per il controllo degli accessi e ben 75 telecamere. Ci fermiamo ancora, c'è un'altra pausa e poi rientreremo con il calcio. Siamo al calcio, penultimo impegno di campionato per il Palermo che questa sera al Barbera affronterà il Frosinone rosanero alla ricerca di una vittoria per consolidarsi in zona play-off, assenze pesanti in difesa. Marco Gullà. Non conta la prestazione ma solo la vittoria. Questa volta Alessio Dionisi fa outing e stasera nel match del Barbera contro il Frosinone si aspetta una sola cosa, i 3 punti. Il Palermo vincendo oggi potrebbe virtualmente avere la certezza di giocare i play-off e tornerebbe in corsa anche per il 6° posto, lontano un punto è occupato dal Catanzaro che però giocherà fuori casa a Sassuolo. Tante combinazioni, il Palermo però ha il destino nelle sue mani. Eravamo fuori dai playoff, ora siamo dentro e dobbiamo meritarci di star dentro. Nelle ultime 2 partite 2 risultati negativi hanno un po' complicato il nostro percorso, ma vuoi o non vuoi l'equilibrio che c'è ci vede ancora dentro. Abbiamo perso, ci siamo avvicinati più a quelle dietro che a quelle davanti, non era la nostra volontà, ora il nostro obiettivo è rimanerci dentro. Ci dobbiamo attaccare a questo perché è il nostro obiettivo. Oggi la sfida con i Ciociari, martedì quella contro la Canavese, sempre in casa, 180 minuti in cui il Palermo dovrà dare il massimo. Dionisi deve fare i conti con 2 assenze pesantissime in difesa, oltre a Ceccaroni, infatti contro il Frosinone mancherà anche Magnani. Il tecnico deve quindi reinventarsi il pacchetto arretrato, Blen dovrebbe comunque essere confermato a centrocampo e Diachité arretrato in difesa. In avanti Brunori, Segre e poi Ampalo. Frosinone che rischia a un solo punto di vantaggio sulla zona play-out. Oggi torna al Barbera da avversario l'ex Lucioni, fischio d'inizio alle 20:30. Il Pescara nel percorso del Catania per il primo turno nazionale dei play-off. Ricordiamo che da questo momento saranno partite di andata e ritorno. La prima sfida al Massimino, intanto ieri i rossazzurri avevano, non ieri ma 2 giorni fa i rossazzurri avevano battuto il Potenza con la rete di Inglese, ma sentiamo Marco Carli. Sarà Catania-Pescara nel primo turno della fase nazionale dei play-off. Andata al Massimino domenica, ritorno in Abruzzo mercoledì 14. In grafica il tabellone completo delle 5 partite. In caso di parità, dopo andata e ritorno, accederanno al turno successivo le squadre con la migliore differenza reti nelle 2 gare. Se persistesse la parità, passerà il turno alla testa di serie, cioè la squadra che gioca in casa il ritorno. Il Catania è arrivato a questa fase dei play-off dopo la vittoria con il Potenza, in cui è successo tutto nel finale. Protagonisti Dini e Inglese,
entrambi fondamentali. Il primo para un rigore a Caturano e la successiva conclusione a colpo sicuro di Schimmenti. Il secondo, implacabile, segna la rete dell'1-0 che fa esplodere ancora il Massimino. Il Catania merita più degli avversari perché interpreta al meglio la partita pressando alto, recuperando tanti palloni e andando più volte alla conclusione. Già nel primo tempo sono protagonisti i portieri. Alastra mette una pezza sulle tante occasioni rossazzurre. Dini vola sulla conclusione di Petrungaro. Nella ripresa ancora il Catania mena le danze. Stoppa colpisce una traversa su cross di Raimo. Poi ecco i due momenti clou. Celli colpisce con la mano, rigore per il Potenza che ha il match point in mano, ma Caturano lo fallisce, complice un grande intervento di Dini che poi si ripete sulla ribattuta di Schimmenti. Penso sia stato un momento abbastanza decisivo della partita e dopo che la partita che aveva fatto la squadra non era giusto, diciamo, che andare a casa così. Poco dopo ecco l'immancabile inglese su perfetto cross di Dal Monte, il centravanti incorna di testa il suo 16° gol stagionale, già terzo nei playoff, e dà la qualificazione al Catania. Gli stessi protagonisti del gol sul finale di 10 giorni fa tornano anche al Massimino e condannano il Potenza. Ed è con questo servizio che si chiude questa edizione di Sicilia 24. A tutti voi grazie per averci seguito. Il prossimo appuntamento con il nostro telegiornale alle 14. Adesso vi lascio con la rassegna stampa curata oggi da Emanuela Corsi. A tutti una buona giornata.